Buon duelle! Buon duelle! Buon duelle! Buon duelle! La miglia delle 2m! Questa è la mia 2m! Fettato! Buon sera! Buon day! Grazie. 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 Magia e trappole. Magia e trappole. Due tevi e tevi e uno non se li abbiamo. C'è scannacato? Non evoca due. Un evoca. Un evoca. Una ogni evocazione. Un rund. Ma 내려sti una ordine. Questa andrà a fare un dao. Una doole a rapido. Un paio, una moda battleship. Un paio negli altri. Un paio. Un paio. Un paio duro Complexe. Un paio. Un paio. Grazie. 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 Grazie a tutti.